Grazie per supportare il nostro canale. E' diventata calta in un attimo sui social, per via del profondo rispetto sentimentale e del poderoso impatto romantico che ha saputo trasmettere. Evidentemente ha fatto breccia anche nel cuore della Verdini, che ha provveduto a fare un post su Instagram rilanciando quanto detto dall'attore. Peccato che in un batter d'occhio, sotto al suddetto post, si è generato il caos. Perché cotanto baccano? Per quale motivo alcuni utenti hanno attaccato Francesca trovando poco azzeccato il suo gesto? Prima di spiegare la questione è bene fare una rapida premessa su Benigni e la Lega. Non è un mistero che il partito di cui è segretario Savini non straveda per il comico. Che da sempre è stato etichettato da alcuni esponenti del carroccio come uomo simbolo della sinistra snob radical chic. Negli anni, innumerevoli le volte che Roberto si è trovato bersagliato da membri leghisti. Diverse anche le volte che lo stesso Benigni ha punzecchiato con ironia il partito salviniano. Ecco perché, il fatto che la Verdini abbia preso a prestito le parole del premio Oscar ha fatto storcere il naso a qualcuno. Francesca, dopo aver letto alcuni commenti in cui è stata attaccata, ha replicato. In particolare si è soffermata su una riflessione di una seguace che ha sostenuto che la storia di Benigni e quella della Lega non si sposano affatto. Consigliandole di copiare sui social frasi di un bel intellettuale leghista piuttosto che quelle del comico toscano. Il commento dell'utente è stato pregno di sarcasmo. La Verdini ha replicato così, sembri un po' annoiata. Sai? Magari un bel hobby? Un bel libro? Un bel film di Benigni? Buona giornata! A scatenare il mal di pancia di alcuni utenti, come prima accennato, il fatto che la giovane abbia menzionato le seguenti parole pronunciate da Benigni in umaggio a Nicoletta Braschi, Io conosco solo una maniera di misurare il tempo, con o senza di te. No script zrxet uguale https, 2 punti, slash slash, www gossiped.comvpcontentuploads barra 2021 09 barra Verdini fan Ilunga pg 240 w, https, 2 punti, slash slash, www gossiped.comvpcontentuploads barra 2021 09 barra Verdini fan 232 x 300 Ilunga pg 232 w, https uguale, max width, 240 px, 100 w, 240 px noscript src uguale data, image svg più xml, per 103 csvg per 120 xml ns uguale per 122 http, due punti, slash slash, www.w3org barra 2000 barra svg per 122 DIVISO PER 20 di box uguale per 120 diviso per 200 diviso per 2240 diviso per 20.310 diviso per 22 diviso per 3 per 103 csvg per 103 e data data zrxet uguale http, due punti, slash slash, www gossiped.comvpcontentuploads barra 2021 09 barra Verdini fan ilunga pg 240 w, https, due punti, slash slash, www.gossipetv.com.p content uploads barra 2021 09 barra verdini fan 232 x 300 i lunga pg 232 w data sizzes uguale, max width. 240px, 100 ww, 240px. noscriptsrxet uguale https, 2 punti, slash slash, www.gossipetv.com.p content uploads barra 2021 09 barra verdini fan 2 i lunga pg 363 w, https, 2 punti, slash slash, www.gossipetv.com.p content uploads barra 2021 09 barra verdini fan 2 a 292 x 300 i lunga pg 292 w sizzes uguale, max width. 363px, 100 ww, 363px noscriptsrc uguale data, image svg più xml. per 103 csvg per 120 xml ns uguale per 122 http, 2 punti, slash slash, www.w3.org barra 2000 barra svg per 122 diviso per 20 vbox uguale per 120 diviso per 200 diviso per 20.363 diviso per 20.373 diviso per 22 diviso per 3 per cento 3 csvg per cento 3 e data data sizzes uguale www.gossipetv.com.p content uploads barra 2021 09 barra verdini fan 2 i lunga pg 363 w, https, 2 punti, slash slash, www.gossipetv.com.p content uploads barra 2021 09 barra verdini fan 2 a 292 x 300 i lunga pg 292 w data sizzes uguale, max width. 363px, 100 ww, 363px. Se tutti hanno sentito o letto la dedica di Benigni, in pochi sanno che quelle parole tanto dolci prendono ispirazione da una poesia di Jorge Luis Borges. Scrittore, poeta, saggista, traduttore, filosofo e accademico argentino, Borges è molto apprezzato dal comico toscano. Eta spesso. La poesia originale del filosofo da cui ha preso spunto Roberto è intitolata L'amore.